Con una giornata di oggi si va ad integrare quella che è una delle priorità della Regione Friuli Venezia Giulia. L'assessore regionale alla sicurezza, immigrazione e polizia locale e autonomie locali, Pierpaolo Roberti, è intervenuto alla giornata formativa organizzata dall'Associazione Professionale Polizia Locale d'Italia nella sede di Udine della Regione. L'iniziativa integra il lavoro portato avanti dalla Scuola regionale di polizia locale, che negli ultimi anni è stata rafforzata proprio per garantire standard formativi omogenei e aggiornati. Con la legge di stabilità, quasi 1 milione di euro, saranno destinati alla formazione del personale dei corpi e servizi di polizia locale, a conferma di un impegno costante. Roberti ha ricordato come la manovra preveda oltre 37 milioni di euro per il comparto sicurezza, articolati su diverse voci di bilancio, più di 7 milioni per mezzi, indumenti, attrezzature e progetti a contrasto dei fenomeni delittuosi dei corpi di polizia locale e 4 milioni di euro, coordinati dalle prefetture, per proseguire l'installazione degli impianti di videosorveglianza dei comuni del Friuli Venezia Giulia. ANVU con giornate come queste va ad integrare quella che è la formazione ufficiale portata avanti dalla scuola regionale, potendo dare un supporto in più a quelle che sono le politiche dell'amministrazione regionale, e quindi questo ci fa enormemente piacere.